Dal 2008 in Veneto i nuovi nati sono diminuiti del 35%. Le situazioni più complesse, dove la natalità è calata in modo più consistente, riguardano le province di Belluno e Rovigo. L'indice di vecchiaia, che rappresenta il rapporto tra gli over 65 e under 14, è passato nella nostra regione da 139 a 1 del 2008 a 189 a 1 del 2022. Per rilanciare la natalità e sostenere le famiglie, ANCI Veneto ha così deciso di chiedere consiglio al Forum delle associazioni familiari, con cui ho siglato un protocollo per condividere azioni concrete. Ecco quali. Orientare le politiche amministrative dei territori affinché le politiche familiari non siano più una parte delle politiche sociali di lotta alla povertà, sacrosante, importanti ma molto differenti dalle politiche familiari. Il secondo è l'attivazione di alcuni progetti già sperimentati in alcuni territori comunali, quali il fattore famiglia, le alleanze territoriali per le famiglie, i distretti per la famiglia, che hanno anche questi dei modus operandi già esistenti. Il terzo è lo scambio delle buone prassi tra le amministrazioni comunali, perché a volte non si tratta di inventare cose nuove, ma anche mettere in campo adattando ciò che ha fatto qualcun altro, anche a costo zero. Il quarto percorso è una formazione condivisa per dirigenti e amministratori politici, e poi c'è la questione di un premio regionale per le amministrazioni che si impegnano a favore della famiglia e della natalità. Quindi queste sono le linee di indirizzo del prossimo periodo. Le risorse nelle casse comunali a disposizione dei sindaci sono poche, per questo servono azioni ad hoc ed efficaci che diano sostegno anche alle politiche dell'abitare, un aspetto che spesso frena le giovani coppie. Obiettivo: rallentare la denatalità. C'è la volontà di mettere in campo buone pratiche a sostegno delle famiglie, quindi partendo proprio dalle sensibilità delle associazioni per cercare di invertire questa rotta, che oggi siamo riusciti, però devo dire con grande soddisfazione, a rallentare la discesa. L'obiettivo è quello di ricominciare a garantire alle giovani coppie la possibilità di far figli, quindi garantire i servizi, sostenere possibilmente anche da un punto di vista economico lo sviluppo familiare e far sì che culturalmente non si vedano i figli come un ostacolo, un impedimento o un costo, ma si veda un investimento per il futuro della famiglia e delle comunità.